Ciao amici di Stranamore Siciliano, siamo sempre nella rubrica dei cuori solitari e questa sera vi voglio presentare a Giuseppe. Giuseppe è in cerca della sua anima gemella. Ciao Giuseppe. Ciao, Quanti anni hai Giuseppe? 44. E sei in cerca della tua anima gemella? Sì, ovviamente, certo. Dimmi Giuseppe, parliamo un po' di te. Tu lavori? Sì, lavoro al Comune di Erici come contrattista, diciamo. Il mio lavoro si svolge come assistente scolabus quando c'è la scuola, c'è col pulmino, però poi ovviamente quando non c'è la scuola sono qua alla pubblica istruzione a fare lavori di ufficio, di amministrazione all'interno del comune stesso. Sei un tipo sportivo, ti piace fare sport? Sì, sì, faccio tennis, che è un bello sport, c'è tutto, poi faccio corsa, atletica e poi raramente qualche volta gioco a pallone, anche se c'è il rischio sempre di farsi male. Comunque sono uno sportivo, diciamo. Ti piace mantenerti in forma, diciamo? Sì, si fa bene pure al fisico, a tutto quanto. Ascolta, ti piace ascoltare la musica? Sì, sì, mi piace la musica di Eros Ramazzotti, di Necche, di Zucchero Fornaciare, quindi sì, una musica abbastanza, anche quella inglese pure, in un certo senso pure parecchiabile. Ti piace anche ballare? Prima sono andato un poco liscio, però poi sai, mi piace più la discoteca, il disco music, diciamo, su questo genere, anche se non ci vado spesso, però. Anche perché giustamente l'intenzione sarebbe quella di andarci con la tua anima gemella. Sì. Però ti piace insomma il divertimento? Sì, in effetti mi piace, poi come a parte questo sport tempo libero poi mi occupo di giardinaggio, sai, che il mio cosa è pure, sai, di innaffiare fiori, sai, questi lavori di qua. È una passione che tu hai? Poi il discorso di andare a mare cose, però mi piace di più, diciamo, il verde, no? Tipo la montagna, così, diciamo, perché là sai ti stanchi, cose. Anche se il mare ovviamente fa pure bene, sai, perché. Però ovviamente, certo, se c'è la ragazza, la compagna, Certo. è evidente che. Ascolta, sei un tipo romantico? Sì, sì, diciamo che mi piace, diciamo, nel momento stesso, però comprare pure le rose, qualche pensierino, sì, sì, per la verità sì, diciamo, quando la persona ovviamente è una pure che merita, è una persona squisita, va, diciamo. Certo, credi nell'amore? Magari nell'amore eterno? Uno, diciamo che bisogna crederci, bisogna essere ottimista, è chiaro, poi, cioè, ti ripeto, uno poi è chiaro che sai, sono cose sempre, però bisogna crederci, bisogna essere. Credi nel colpo di fulmine, sarebbe a dire l'amore a prima vista? Certe volte sì, anche se, come si dice, uno piano piano va conoscendo una persona, però è naturale che uno, il colpo di fulmine si può essere, però poi si può scattare quella molla, però poi magari il momento, poi magari la cosa è, ti ripeto, per alcune cose, però può pure capitare, non è che. Certo, parliamo ora della tua anima gemella. Come dovrebbe essere questa ragazza? Quali requisiti dovrebbe avere? Dovrebbe essere, non so, bionda, bruna? Guarda, come requisiti, come aspetto, diciamo, fisico, cose, diciamo, come età 36, 37, 35, 35, là, diciamo. Poi che sia castano, sia bionda, l'importante, certo simpatica, e poi ovviamente semplice. Poi se è sportiva è meglio perché ovviamente io faccio sport, magari sai, andiamo a correre, cose. E poi che ti posso dire? La ragazza pure di un Che certo. sia dinamica, magari intelligente, Sì, che sia adatti a te? sì, poi a parte questo diciamo che sia pure, sai, è chiaro che i momenti, sai, di debolezza che una momento ce l'abbiamo tutte, è vero. Però poi giustamente sai che sia pure, sai, dinamica così, sai, sorridente, di un certo entusiasmo, armonia, capisci? Certo. Così, disponibile, altruista. Io per esempio ho pure questa mia, hai avuto le persone pure che sai che stanno poco bene, hanno problemi quando sono per esempio nel pullman, quando c'è persone per questo la sono, diciamo. Sei un tipo abbastanza alla mano, Sì, sì. diciamo. Cioè cerco di essermi, che poi bisogna essere uno realista, bisogna essere buona fede, capisci? Fare Certo. sempre bene secondo me, perché anche se poi le persone poi per quello che sono, diciamo, valgono, non è che perché uno è giusto. Cioè uno deve essere, diciamo. Quanto dovrebbe essere alta questa ragazza? Ma diciamo sui 1,70, 75, o come me, diciamo, che io sono 1,68, 1,70 così, all'incirca, quindi. Giuseppe è alto 1,70, ha gli occhi castani, i capelli neri proprio, Castani. castani scuri, Sì. ed ha 44 anni, per cui calcolate voi insomma. Bene, Giuseppe qui, amici, è un ragazzo abbastanza simpatico,
pieno di vita. Sei stato mai sposato, Giuseppe? No, sempre no, sposato mai, libero, ovviamente qualche volta fidanzato, così. Poi è chiaro, certe volte per carattere, per caratteristiche o altre cose, giustamente, però sposato mai proprio, diciamo, per questo, da escludere proprio. Quindi, Ok, e come mai hai pensato di rivolgerti a Strano Amore Siciliano? niente, io in pratica ho visto la pubblicità in questa emittente, così mi trovo per caso perché ero così. Hai visto la trasmissione? Sì, ho visto la trasmissione questa qua delle 8 mi sembra, ho visto diciamo che quelli che la conducevano di essere delle persone abbastanza concrete, diciamo, almeno sincere, quindi cioè, ovviamente uno poi io sono sai, un tipo pure che mi fido e poi dico voglio provare, poi è chiaro che certe volte diciamo uno bisogna, anche se ahimè ci sono pure alcune che lo fanno pure per scopo è giusto, comunque uno bisogna essere diciamo pure questo. Certo. Bene amici, abbiamo conosciuto Giuseppe, un favoloso ragazzo di 44 anni, un tipo energico, un tipo sportivo. Se c'è qualche ragazza disposta a conoscerlo può chiamare i nostri numeri in sovraimpressione o rivolgendosi alla nostra redazione di Marsala in corso Calatafimi al numero 22, telefonando al 0923 71 1120 o al 348 03 82 850. Bene, Giuseppe è qui che aspetta, fatevi sentire. Ciao da Alberto e ciao Da Giuseppe. Ciao amici, a dopo. Oh yeah!